Sei venuto a salutarmi Ho sentito che hai intenzione di tornare in America Sì, è ora di tornare Mi manca il fuego, sai Comunque, volevo farti anche i complimenti per la tua promozione Capitano Ehi, che c'è da ridere? Niente, niente, per carità Non so se invitiarti o compatirti come uomo Cioè? Anna è un'ermosura Ma l'idea di fare il paparino non mi sconfinfera Vada come parli, Luigi è il mio re Il tuo re Il mio futuro re Il delfino di Francia A parte che se ha preso da te è più uno squalo che un delfino Poi ognuno è libero di chiamare i propri figli re, principi, principesse Ancora? Ti ho detto di tacere Oh, Chihuahua, che fuego Va bene, va bene, dai, mi siedo un po' con te Certo che voi francesi siete molto più avanti di noi Pensa se un giorno arrivasse un capitano delle guardie reali Donna In Francia, sì In Francia, in Francia Non capiterà mai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti